E' un po' di fai! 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 Dai, dai! Dai, insomma! E' un po' di fai! Ehi, lei, lei, lei! Che c'è? Che c'è? Colpiscono la pentolaccia! Ehi, questa stupida pentolaccia non si vuole rompere! Sì! Ecco, ho trovato una vanga! Distruggi la Piper! Accidenti, sta usando una vanga! Salve! Eh, salve! Oh, sono la signora Birch, la mamma della festeggiata. Ah, salve, un piacere. Ok, allora, chi dei due è Barpol e chi invece è Schmutz? Eh, io sono Barpol. Eh, sono Schmutz. Lui è Schmutz, sono io Schmutz. L'amore sempre uguale in realtà, ci piace cambiare. Voi due siete davvero dei clown. Grazie tante. Allora, lascio l'intrattenimento a voi, ragazzi. Ottima idea, signora, grazie. Siamo clown professionisti. Ok. È indisfruttibile, sì, non c'è niente da fare. La stanno per rompere in mille pezzi. Ho un piano, ho un piano. Aspetta. Oh, ciao, ragazzi! Venite tutti qui? Ma che fai? Che c'è? Sapete cosa è meglio di colpire una pantolaccia? Non lo so, dicelo. Colpire? Barpol e il clown! Sì! Sì, credite! Però, no, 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 no. Sei indistruttibile. E allora? E allora non lamentarti. Non è un po' di colpire una pantolaccia? Oh, no! Oh, no! Oh, no! Stop! Oh, guarda quanto si divertono! Oh, ma perché hai un mattone? Oh, dove sono i vostri genitori? Un altro giardino pieno di stupidi bambini Odio queste feste di mocciosi Forse riusciamo a rubare dei regali Sì, sarebbe carino Posso sapere chi siete, signori? Siamo i clown Ma io pensavo che... Ehi, ehi, chi sono quei due? Ehi! Quei clown non dovrebbero essere qui Sì, abbiamo preso noi il lavoro Eh? Sentite, c'è una spiegazione razionale Perché non chiudi la bocca e te ne vai? Voi state minacciando me Può darsi Adesso basta! Andrai a terra, clown! Lotta di clown! Lotta di clown! Lotta di clown! Ehi, chi è il tuo fatto! Ehi, chi è il tuo fatto! È tutto! Che! È tutto! Che!